Italcanna, tecnologia a tanta passione e 50 anni di esperienza, gli ingredienti vincenti per il tuo sport. Game Over, la nuova canna da stand-up per la pesca sportiva e le competizioni agonistiche ad ogni livello. Magistrale continuità d'azione con forte progressione di potenza nonostante la sensibile vetta. Incredibile leggerezza e diametro ridotto di questo fusto che rappresenta l'attuale stato dell'arte nella costruzione dei blank in fibra di carbonio. Legature eseguite a mano con il sistema a doppia forza, calcio brevettato in carbonio, esaltano ulteriormente questo innovativo modello da stand-up. Italcanna, l'innovazione e tutto il made in Italy da 50 anni.